Noi ci troviamo ad avere una situazione regionale a macchia di leopardo, in cui dobbiamo da una parte mantenere la grande occupazione delle grandi imprese che stanno lavorando e che non dobbiamo perdere, ma dall'altra parte dobbiamo anche cercare di dare una nuova vitalità alle piccole e medie imprese che rappresentano comunque l'altro 90% e oltre di quello che è il sistema produttivo abruzzese. Le piccole e medie imprese stanno soffrendo moltissimo, sia dal punto di vista del credito e sia di quello che è la competitività sul territorio. Da questo punto di vista, quelli che sono gli strumenti di programmazione industriale previsti alla Regione, che sono il Master Plan, il Patto per lo Sviluppo e la Carta di Pescara, sembra un discorso ripetitivo quello mio, ma è il discorso vero, il discorso reale che dobbiamo portare avanti. Se non mettiamo in cantiere quella programmazione ottima che abbiamo pure raggiunto insieme tra sindacato e giunta regionale, non parte, non decolla veramente una competitività vera dei nostri territori e della nostra Regione. Su quello dobbiamo puntare per creare anche maggiore occupazione nel nostro Abruzzo. La CISL si riconferma primo sindacato in Sevel, una grande soddisfazione. Sì, una grandissima soddisfazione che viene frutto di un lavoro svolto da tutte le RSA e dei militanti che ci abbiamo all'interno dello stabilimento. Abbiamo cercato con questa tornata elettorale di fare una lista giovane, competente, capace, con grosse professionalità. Il nostro punto di forza è lo stare vicino ai lavoratori, con competenza, quello che forse in questi anni è mancata in quasi tutti i punti di riferimento delle altre organizzazioni. Si tratta anche di una grande responsabilità ora per il futuro, per la crescita ulteriore dell'azienda più importante della nostra Regione. Sicuramente sì, noi non è che quest'anno è la prima volta che siamo maggioranza all'interno dello stabilimento, continueremo sicuramente a fare lo stesso lavoro fatto in questi anni per il bene dei lavoratori e anche del territorio abruzzese.